Passiamo al premio per la migliore scenografia. Chiamo a premiare un autorevole componente della giuria, critico teatrale, Masolino D'Amico. Come diceva prima per il dottor Letta, è stata dura scegliere, no? I candidati fischiavano dalla platea. Fischiavano, no? Perché prima di questo avviene una specie di seduta psicanalitica. C'è una discussione al Quirino. C'è una discussione pubblica che viene seguita con grande passione che ci fischiano. No, ne proponiamo dei nomi, no, oppure come osate avere lasciato fuori, quindi siamo anche un po' intimiditi. Però insomma poi viene fuori. Abbiamo anche dato retta a dei suggerimenti. Certo. Ci fu un grosso applauso proprio con la candidatura della vincitrice per l'esordiente, per esempio. Quindi poi alla fine si rispetta il volere del pubblico. Bene, chiamo i candidati, leggo il nome dei candidati. Per la migliore scenografia, Pietro Carriglio per Orestiade. Non è presente e in base al regolamento viene sfilato il suo nome perché non è presente. Roberto Crea per Nsularchia, Antonio Fiorentino per Il Mercante di Venezia. Vince Roberto Crea. Roberto Crea Nsularchia. No, io mai avrei pensato tu fossi lo scenografo. No, voglio dire, lo stereotipo dello scenografo, di solito un signore anziano che arriva a fare un po' claudicante, eccetera. Tu sei un boy. Ho fatto un ottimo lifting. Hai capito. Tu hai 80 anni come Kesic. Esatto, sì. Sono prossimo all'età pensionabile. Senti, a parte gli scherzi, bravo, complimenti. Grazie, ringrazio tutte le persone che hanno... Non andiamo laggiù, sennò poi lo Scamozzi si incazza e arrabbia. Che hanno collaborato con me a questo progetto, dal laboratorio scenografico di realizzazione a tutto lo staff del Teatro Mercadante, i collaboratori dello spettacolo e il regista. Ecco. Quindi viva il Mercadante perché è il secondo premio che beccate stasera. Bene. Grazie a tutti. Grazie a te.